Sono entrato nella cucina di un ristorante Michelin su strada a Bangkok per mangiare il Pad Thai. Se c'è infatti un piatto che rappresenta l'anima culinaria di Bangkok è sicuramente il Pad Thai. Ma oltre a mangiarlo ho preteso di entrare nella loro cucina e vedere la preparazione. Il profumo è inconfondibile, wok rovente, noodles di riso saltati con sapienza e quella combinazione di sapori agrodolci e leggermente piccanti che solo il Pad Thai sa regalare. Noi abbiamo scelto quelli al gambero e la ricetta è molto semplice: noodles, germogli di soia freschi, cipollotti, uova strapazzate e gambero. Ovviamente tutto super fresco. Alla fine sono dovuto uscire in fretta e in furia perché faceva caldissimo in quella cucina.